Luce, resta qui, o almeno non portarmi via le tenebre. Provo un senso di fastidio soltanto al pensiero di restare nella mediocrità. Non odiarmi più, ho avuto anch'io le mie buone ragioni. Per considerare gioco quello che ai tuoi occhi ho un concentrato di imbarazzo e megalomania. Mi sgretolerò fino ad assomigliare a un puntino nero, ad un elettrone alla forma più onesta che ho. Per poi ritornare come da copione in tutto il mio stile. E' sua dente splendore, la folla ha bisogno di me. Vogliate scusarmi se ho tanto creduto, che la verità è quello che stavamo cercando, ingombrando questo posto malato, infestato da un virus che è simile a me. Qualcuno si è offeso, qualcuno è sparito, lasciandomi di nuovo, solo col vuoto. Non è divertente volare senza la paura dei rechiù.